caduta. Qualcuno aveva già visto il tutto nel video di Imola, ma giustamente rimanevano molte domande aperte. Come hai fatto a cadere e soprattutto, con una moto che ti è arrivata nella schiena, come hai fatto a uscirne praticamente illeso? Prima vi spiego la dinamica della caduta, successivamente, come potete vedere dietro di me, vi farò vedere tutto l'abbigliamento, quali danni ha assorbito al posto del mio corpicino. E vi assicuro è un qualcosa di incredibile. I problemi che si sono presentati a Imola sono stati più o meno due: il freddo e i giri di ricognizione veramente troppo lenti. E voglio essere chiaro, dopo delle cadute così ci si nasconde molto spesso dietro a la moto non motava, al piccione mi ha preso in faccia e tutte queste robe qui. Quando un pilota cade da solo, alla fine, secondo me, è sempre colpa sua. Perché anche se in questo caso c'erano delle condizioni limite, il pilota deve sapere e gestire appunto queste situazioni, altrimenti non sarebbe un pilota. Ma in ogni caso è giusto spiegare un po' queste differenze di condizioni e il perché accadono certe cose. Alla fine è curioso e voi appassionati di motorsport siete interessati proprio a questo. Quindi, partendo dal presupposto che il pilota si deve comunque adattare in ogni situazione, senza esagerare, come potete vedere da questo video, il movimento al posteriore è stato praticamente identico a quello della caduta. Ma al contrario della caduta della ripartenza, qui cosa è successo? Nulla, come accade nel 99% delle volte. La moto pattina un po', riprende grip e il monoammortizzatore posteriore cerca di gestire questi movimenti, smorzandoli e quindi facendoli terminare e facendoci proseguire la gara. Perché invece nella ripartenza il movimento al posteriore è stato così violento da sbalzarmi per aria ormai quando ero praticamente sul dritto? Non avendo messo le termocoperte nella seconda ripartenza per la procedura di quick restart e soprattutto avendo fatto di nuovo un giro di ricognizione veramente lento, e questo è un problema che non si pone ovviamente quando ci sono 40 gradi, ma quando invece iniziano a esserci appunto quei 15-13 gradi, bisogna contrastare il tutto facendo dei giri di ricognizione come Dio comanda, quindi spingendo, cosa che non è successa. Arrivati sulla griglia di partenza, le gomme non erano relativamente calde e soprattutto la pressione con la quale si è partiti con le termocoperte a 100 gradi dai box erano completamente diverse. Quindi un posteriore che è un po' più sgonfio si comporta in maniera differente. Una gomma non nella pressione corretta, invece che aiutarti a smorzare quei movimenti che dicevamo prima, addirittura li amplia, quindi innescando una sorta di movimento a molla. Carica, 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 a un certo punto, pam, ti spara per aria. Adesso passiamo alla tuta. Allora, lo so, il casco fa impressione, ma ci arriveremo. Qui è quello che c'è sotto la tuta, quindi il paraschiena spezzato. Ha assorbito esattamente in questo punto tutta l'energia, insieme ovviamente all'airbag, e ha fatto il suo lavoro. Qui potete esattamente vedere dove la gomma del buon Saltarelli mi ha colpito, esattamente vicino alla gobba dove abbiamo tutta la centralina dell'airbag. Pensate che nel primo momento pensavo di aver fatto un high side, perché la moto mi ha fatto quel movimento lì e ho detto minchia, sono partito per aria e sono riatterrato sulla schiena e buona. Invece quella botta che il mio cervello ha registrato come high side era la moto di Saltarelli che mi è venuta dritta nel coppino, insomma. Ve la faccio vedere meglio. Parte da qua e arriva fino su dove c'è un po' zona polmoni e via dicendo, ed è dove appunto mi sono fatto più male dopo ho preso la botta più forte. Purtroppo non ho ancora i dati delle forze G precisi come l'ultima volta con l'HP4, perché la tuta è stata completamente aperta per tirarmi fuori nel minor tempo possibile. Non smetterò mai di ringraziare i medici e Marshall che hanno fatto un lavoro impeccabile, anche perché cioè quando vedi uno che c'ha sta roba qui dici forse è il caso che
lo tiriamo fuori e lo analizziamo il prima possibile. E difatti, avendo anche un po' di sangue uscire dalla bocca eccetera, si sono tutti un po' caccati addosso, compreso me. All'ECMA la porterò a Dainese appunto in modo che possano analizzarla nel miglior modo possibile, e se volete vedere i dati appunto delle forze G e via dicendo li posterò su Telegram. Se non siete ancora iscritti, mi raccomando, iscrivetevi, è qui sotto in descrizione il link, così come sul canale. Ragazzi, mi raccomando, bisogna arrivare al 500.000 perché l'anno prossimo lo step diventerà molto molto importante. Schiacciare iscriviti per voi è gratis, ma a me fa una grande differenza. A parte questo, adesso passiamo al casco. Sì, ebbene sì. Dopo essere stato colpito nella schiena, la moto di Saltarelli è caduta di traverso e mi ha proprio schiacciato la testa tra lei e l'asfalto per qualche decimo di secondo, come potete vedere dai frame che adesso vi faccio vedere. In quel frangente io mi sentivo come una sorta di noce in uno schiaccianoci, in questo modo qui, e difatti l'asfalto ha fatto il suo mestiere sulla visiera. Non è stata una bella visione, e qui è stata la prima botta che ho dato sull'asfalto, ed era proprio anche per quello perché pensavo di aver fatto un high side, perché mentre strisciavo, rotolavo eccetera non è che fossi proprio coscientissimissimo, cioè è come quando uno ti tira un destro in faccia. Io ho fatto box, quindi so cosa vuol dire, e non è che ti spegni, però sei un attimino rincoglionito. Si può ben dire che è stato un gran culo uscire praticamente illesi, ma abbiamo visto che comunque qualcosina ti sei fatto. Sì, al ginocchio sinistro mi sono stirato il tendine collaterale perché non sono Roberto Bolle, e come vedete da questa immagine precisa, io quella roba lì da sveglio non so come si faccia, quindi il mio bel tendine ha fatto ciao ciao, grazie, arrivederci. E soprattutto, riprendiamo la tuta, vi faccio vedere perché mi sono consumato il ginocchio, perché ho anche ricevuto un messaggio che mi ha fatto particolarmente sorridere, scrivendomi: c'ho la tuta di a mio cugino, ma vedendo com'era conciata la tua sto pensando se prendere Dainese o meno. A parte tutto quello che avete appena visto, ma qui, esattamente in questo punto, c'è tutto il materiale elastico per permetterci di aprire la gamba. Se io mi faccio tipo a 200 all'ora, perché sono caduto a 200 all'ora, se guardate, fermate l'immagine nel momento in cui la moto parte, sono esattamente a 198 km/h, e striscio con le gambe rivolte col ginocchio verso l'interno, è ovvio che non essendoci la pelle, quella salta, ti consumi. E quindi insomma è stata l'unica cosa che purtroppo mi è andata di sfiga, il non riuscire a girarmi in fretta appena sono finito sulle ginocchia mentre strisciavo all'indietro. Ma lì non ci si può fare nulla, perché con qualsiasi tipo di altra tuta, a meno che non fossero quelle di Agostini dove erano praticamente tutte di pelle, e non penso che avrebbero resistito in questo modo, magari forse mi sarei fatto meno male. Comunque mi sono già operato, tutto sotto controllo, siamo più carichi di prima, carichissimi per la nuova stagione, perché non so se voi lo sapete già o non lo sapete già, perché questo video l'ho registrato un po' di tempo fa, quindi non so se siete già al corrente o meno. Bene se lo sapete, male se non lo sapete. Io finisco qui, come al solito ragazzi, gas, e ci vediamo al prossimo video.